Musica Dovete guardare il compagno che avete accanto, guardarlo negli occhi! Io scommetto che ci vedrete un uomo determinato a guadagnare terreno con voi! Che ci vedrete un uomo che si sacrificherà volentieri per questa squadra, consapevole del fatto che quando sarà il momento voi farete lo stesso per lui! Questo è essere una squadra, signori miei! Sì! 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 Il motto è... Vieni, vedi vinci! Vieni vieni! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.